ritornelli. Quante emozioni fatte di canzoni. Buongiorno, amici, ciao Luciano, ciao, come stai? Ciao, benissimo, come, Luciano. Come ti senti adesso che stiamo entrando sempre di più nella primavera? Cioè non possiamo dire che è inoltrata, però ci siamo entrati dentro. Ma devo dire che ormai mi sento presa poco come in inverno, non è che il mio pallore sia cambiato molto per adesso. Ma contiamo sulla crociera per abbronzarci un po'. Esatto, quando andiamo in crociera dal 1° maggio sicuramente. Magari quando in groppa all'asinello andiamo nelle isole Cicladi. Con la gamba tensione, ci divertiremo alla grande. Sì. Allora, con chi partiamo oggi? Con Casanova, dall'orchestra Mario Riccardi. Mentre la nostra regia sta inquadrando i dépliants della crociera, giusto appunto. Io voglio dedicare a tutte voi, a tutti voi, questa canzone di un grande piemontese che è appunto Fred Buscaglione, che ha fatto questa canzone tanti anni fa. Io poi l'ho rincisa qualche anno fa inserendo anche una mia parte inedita e devo dire che dopo che l'ho rifatta è eseguita da tantissime orchestre in tutta Italia, sì. Allora da Luciano Nelli e dalla mia orchestra e da Paola, perché sì, c'è la parte guarda di guarda la canta Paola bene. Guarda che luna, guarda. Guarda che luna, guarda che mare. Guarda la luna che splende lassù, guarda che mare, una tavola blu, in una notte che non potrò scordare. Se
Andiamo a intervistare l'artista di oggi, vai intervista così. Intervista con l'artista, hasta la vista. Tienilo per te, non dirlo a nessuno, è un segreto che rimane tra noi. Ehi, la conosco bene questa canzone. È un ritornello questo, come la tua trasmissione, la vostra trasmissione si chiama Ritornelli, giusto, ritornelli, e quindi è un ritornello. Però c'è anche un filmato, no, della pecora, vero? Cioè, abbiamo fatto un filmato, abbiamo portato la pecorella in discoteca, poi al mare, ha ballato con noi, guardate il filmato di Prendi la pecora! Beh. Aspetta, però prima di guardare il filmato ti voglio chiedere, oltre a fare queste canzoni in qualche modo un po' così comiche, allegre, eccetera, un po', non dico demenziale, ma insomma un po' divertenti. Sono anche un po' demenziali. Divertenti. Tu scrivi anche delle canzoni anche belle, serie, cioè ce ne sono diverse. Sì, ce n'è una in particolare che poi ascolteremo nei prossimi giorni, che è un successo praticamente eseguito da tantissime orchestre ultimamente in tutta Italia, veramente alla grande. L'hai notato. E quindi se l'ho notato, l'ho ascoltata, grazie. E devo dire che sta scrivendo una canzone per me che poi dopo ve la faremo ascoltare quando una volta incisa. Una per te, per la par condicio, una per me. Per anzianità di conoscenza, è vero. Allora, scherzando, ridendo, scherzando, siamo arrivati al momento di ascoltare Prendi la pecora. E allora vai, le pecore d'Italia, attenzione. La pecora quando era bambina, era una pecorina, era una pecorina. E poi cresceva e diventava più bella, era una pecorella, era una pecorella. E una sera che non ricorda come, conobbe un montone, conobbe un montone. E cominciarono di colpo a ballar, e cominciarono di colpo a velar. Pecora, prendi la pecora, prendi la pecora e balla con me.
nostri inviati speciali Mirko Malatesti e Cristiano Chesi in giro per il mondo a combinare danni, lo dico io? Cercano di cuccare qualche cosa. No, ma dai! Tatti, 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 da domani, da domani. Hello Luciano, hello Paola, how are you? I hope you are fine. We are here in Florence with this wonderful girl that I've just met here in Piazzale Michelangelo. What's your name? Sydney. Sydney, Sydney is from? The United States. United States of America. I'm sure everybody has heard of this place. So what are you doing here, Sydney? I'm studying abroad in Lorenzo de' Medici, and I just went on a run now, so that's why I'm up at the top here. Oh, you're on a run! Okay, just stopped you on the wire while you were running around. So let me ask you something. So what you studied in Florence, is that very interesting for you? Yes, I'm studying a lot of Italian courses. Oh, Italian courses! Everyone, she speaks Italian, so I want to hear from you an Italian word, just a single Italian word, please. Okay. Ciao. Wow, that's wonderful, Sini. That was wonderful. Okay, do you want to say something to Luciano and Paola, which are the hosts of the show? Have a great day, and this is a beautiful place. So. That's right. Okay, from Florence, say hi to Luciano and Paola. Ritornelli, the best show in Italy. See you soon. Bye-bye. Bye. Piegate le stanche spalle, ma forte tieni in mano il tuo bastone, che come una bandiera nel vento si alzerà ed un cannone ancora risuonerà. Tra queste cime che tanto hai amato, torni ragazzo in mezzo alla vallata, commosso stringi a te quel tuo nipote che saluta con la mano guardandomi nel cappello e una penna nera, ti rivedo mio vecchio alpino, porti a casa un ricordo lasciando qui il tuo cuore, quel tuo nome la brigata ti amando, porti a casa lasciando qui il tuo cuore, quando combattevi per il tricolore. Porti a casa un ricordo, lasciando qui il tuo cuore, quel tuo nome la brigata ti amando. Porti a casa un ricordo, lasciando qui il tuo cuore, quando combattevi per arriva l'amico Roberto Polisano che ci fa ascoltare Madonina. Canto sempre alla mattina per cantare questa canzone, mi nascondo giù in cantina, sia tutta d'oro e piccinina, e presto tornerò da te. Mi manca tanto la mia nebbia, il panettone ed il caffè. Watch.
piacere le mogli, sai, sono tutte uguali. Prima ti voglio bene, poi ti fan patir le pene. Per la mia bella Italia ho tanta nostalgia. Non vogliono che canti le canzoni di casa mia. Oh mia bella Madonnina, io canto sempre alla mattina. Per cantare questa canzone mi nascondo giù in cantina. Sei tutta d'oro e piccinina, e presto tornerò da te. Mi manca tanto la mia nebbia, il panettone ed il caffè. Per cantare questa canzone mi nascondo giù in cantina. Ricordi di ritornelli, dedicata questa settimana a questo grande personaggio che è Franco Califano. Che cosa ascoltiamo oggi? Oggi diamo anche un'altra chicca musicale, perché Franco Califano è considerato uno dei cantautori più originali del panorama musicale italiano. Durante la sua carriera ha pubblicato 32 album ed ha scritto complessivamente, tra poesie e canzoni, oltre 1000 opere e numerosi testi anche per altri artisti. Franco Califano è stato poi insignito nel 2005 della laurea honoris causa in filosofia, pensa un po', all'Università di New York, per avere scritto una delle più belle pagine della canzone italiana e, con tutto il resto in noia, aver scritto la più bella sintesi dell'uomo latino. Ecco la motivazione, bellissima questa cosa. Oggi ascoltiamo Un grande amore niente più, dalla voce di Andrea dell'Orchestra Souvenir. Nel 73 Califano, autore, trionfa a Sanremo appunto con questa Un grande amore niente più, portata al successo da Peppino Di Capri. È una canzone sul ricordo di un amore finito senza neanche chiedere scusa. E questa canzone regalò a Peppino Di Capri una nuova vita artistica, è vero, ne favorì il rilancio. Io e te, un grande amore, niente più. E da chi l'ascoltiamo? Andrea dell'Orchestra Souvenir. Vai! Se mi ricordo, se mi ricordo, io e devi almeno dirmi scusa.
Torniamo ai ritornelli attuali, per amarti Paola, per amarti, per amarti, per amarti, Omar Lambertini. E voi? So che vorrei poter dirti le mille parole che ho scritto per te, sì per te, maledette parole che bruciano in me. Sai, delle notti passate da sola ascoltando il silenzio nel mio inferno, ma strapperei tutte quante le mille parole che ho scritto per te, sì per te, maledette parole che bruciano in me per amore. Adesso vi salutiamo e vi vogliamo ricordare che domenica prossima saremo, per gli amici toscani, saremo proprio a San Donato. A San Donato, in provincia di Pisa. In provincia di Pisa, quindi vi aspettiamo, amici toscani, lì, a San Donato, domenica sera. Insieme a noi, in quella straordinaria serata, tra l'altro, ci saranno anche le toscanelle. Le toscanelle! E quindi ci sarà veramente che bello da divertirci, da ballare e da ascoltare anche delle belle canzoni che fanno parte del folklore della nostra Toscana. Vi salutiamo. Per ritornelli ci vediamo domani. Domani puntualissimi. Ciao. Ciao. Quanti ritornelli, quante emozioni fatte di canzoni.